specie di un guanto. Fai Un guanto in lattice. un guanto in lattice. Poi abbiamo preso un piatto. Poi la farina. Mhm. E Un imbuto. Un imbuto. Rimettiti qua, amore. Un imbuto. Poi, che abbiamo fatto? Abbiamo messo l'imbuto dentro il guanto. Poi la farina dentro l'imbuto. E giù, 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 giù. Abbiamo riempito tutto il guanto di farina. Abbiamo chiuso questo guanto. E ta-da! È molto bello, però è molto brutto. Beh, allora, è molto carino. Guardate il buchetto senza farina. Sì. Allora, quindi noi abbiamo fatto questo esperimento. E allora cosa diciamo? 140.000 euro l'abbiamo fatto. Sì. Allora, Vi vogliamo tanto bene. vero, vi vogliamo tanto bene, però vi consigliamo di fare questo esperimento con un palloncino che sicuramente verrà meglio, visto che il guanto in lattice, quando metti la farina, rimane sempre qualche buchetto vuoto. A questo punto, Metti il guanto. a questo punto possiamo salutare i nostri amici, vero? Sì. Ciao. Ciao pinguini.